Eccolo, vediamo! Postatevi! Sto parlando di... ...tu lo sai zanare L'autoscuola e il resto popolare Sai che tu e non ci sei, non ci sei più Tutti fuori l'impossibile Così un po' col tuo tabaccio No basta, frego, basta! Li senti? Li senti il mio sentimento, li senti? Ma lei ci sente, prego? Per cortesia, la smettiamo con queste canzoni ogni volta È il nostro consueto gioco, mi tieni il virus? Gioco bellissimo Lo vedete? E adesso non più È sparito e lei se ne deve fare una ragione Cosa fa con quella z sul petto? Ma volete sempre infierire? Cosa fa con quella z sul petto? La mia z la vedete? Sì, la vedete Ma sentite questa carica di giovialità che esce da questa simpatica z? Eh, come no? La z è l'ultima lettera dell'alfabeto Ma nell'alfabeto Morse dell'amore E la prima ha come amore, z come z Ma ne sento la smetta, per cortesia Se ne faccia una ragione Basta! Prego, dove ha perso la voce? Cantando? No, ho fatto una serata in disco In disco? Ha fatto una serata in discoteca? Abbiamo ballato con amici Sì Per tutta la notte, la notte come è il giorno Va bene, ok La smetta, per cortesia Vogliamo parlare di calcio? Padova, focia Parliamo di calcio Oh, avanti Su, la fredda cronaca Partita manesca Sì? Per lunghi tratti, priva di giocatori Sì, è vero Tre esponsi, in effetti Soprattutto del foccio Un certo punto Nei sentimenti, negli elementi Nel nostro sentimento Sì Cos'è? Scusi Scusi Caccio d'inizio Vi risulta? Sì, si risulta Primo tempo Sì Nel primo tempo Comunque niente da fare Ma come niente da fare? Un planone dei sentimenti Sì Era interrotta per lavori in corso Sì Lasciamoli lavorare Lasciamoli lavorare, va bene È giusto Pure lei con il suo spoglio E a un certo punto Eh, cosa succede? Cosa succede? Nell'intervallo Sì La ruota della fortuna Un'altra ruota No, la smetta La ruota della fortuna L'altro capolone La smetta Va alletta per l'occasione Il nostro campione del mondo del dolore Il nostro amico Francis Ah, va alletta la ruota Hai trascorso la tua estate analgesica La smetta Entrato in farmacia Pagato con i boot Va bene Eh Francis Per cortesia Ce ne frega niente Non c'è stato secondo tempo Perché la ruota della fortuna Si è prolungata E gain Fino al novantesimo minuto Ma a un certo punto I concorrenti Biagione di Biagio e Longhi Sì Litigavano per una consonante Ma non è vero Litigavano per una consonante Ah Dammi la N La N non te la do Dammi la Z La tengo io Dammi la ignorante La A non è una consonante Ma cosa sta dicendo? Entrava il notaio Li mandava fuori Li mandava negli spogliatoi E invece di litigare Indovinate la Fraus E invece di litigare Indovinate la Fraus Abbiamo capito L'hanno indovinata la Fraus Li avranno suggerita? E quando sembrava tutto Disperso così nel nulla Nel marasma cittadina Sì Cosa è successo? Casiraghi gol Lazio 1 Gremonese 3 No senta Lei la deve smettere La Lazio non c'entra col Foggia La smetta Sosso Ecco Sosso È il mio gioco Ah è il suo gioco E la vediamo allegro oggi Comunque Non faccia così Ma nel secondo tempo Nel secondo tempo Meglio poco dopo Dopo poco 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 dopo dopo Sentano O a un certo punto Sentano Basta Le sechiamo una gamba Non faccia il pizzarone Vada avanti Per cortesia Poi poi Sì Che cosa è successo? Galderisi Galderisi Prendeva un bonus E vingeva un giulli Ma cos'è? Calcio di rigare Vabbè Mangini gli si avvicina E gli dice Se sbagli il calcio di rigare Ti svelo la soluzione della ruota Ancora con sta ruota Furbizzi e Galderisi Tirano a buattra marmolata Che piglia attraverso Mangini gli si avvicina E gli sussurran dall'orecchie La soluzione della ruota Ecco com'è la frase? Qual era la frase? E gli sussurran dall'orecchie La soluzione della ruota Ci sussurri la soluzione? Se chiù cornuto Tutto non manarono monogeli Sta spuntando l'inverosimile La preghiamo Comunque il poggio è in crescita Un saluto a Zeman Sei nel mio cuore Ciao Zeman Sinbadia Ma anche la giacca bucata Ma è uno schifo Ciao Franco anche a questo punto Arrivederci Grazie Grazie Grazie